Dal pregiudizio, dentro il giardino dell'accoglienza. Damiano, giacca e cravatta, si scusa per i denti messi male, ha le lacrime agli occhi perché è contento di stare in compagnia, intona "Vola colomba bianca vola" e fa il baciamano. Sono anni che la moglie e i 3 figli l'hanno abbandonato. È arrivato per primo, con quasi un'ora di anticipo. Poco dopo arriva Mario e dopo qualche minuto la sala Colbacchini, allestita a festa per un giorno, diventa un susseguirsi di sguardi, sorrisi, voci e canti. È stata una cosa naturale e per certi aspetti semplice da gestire, anche se dietro le quinte c'è stata la proposta di collaborare a chi se la sentiva, non solo a militi della Croce Verde e non solo con la presenza fisica. Chi ha voluto ha messo un po' di suo in questo piccolo grande progetto. I risultati si sono visti: 11 teglie di pasticcio, con i complimenti alla cuoca, svariati vassoi di carne, verdure, dolci, frutta, bibite, salviette colorate, chitarre, la cucina a disposizione, con 2 cuochi e assaggiatori eccellenti. Un utile regalo per ricordarsi di questo pranzo. I dubbi e le paure ci sono stati e ci sono ancora, soprattutto se si pensa a progetti futuri, ma la semplicità con cui si è lavorato insieme fa pensare che non ci vogliono grandi gesti o grandi parole per far trascorrere una giornata diversa e, si spera, piacevole a persone meno fortunate di noi. Soprattutto il pensiero che noi, a fine giornata, siamo tornati a casa senza la preoccupazione di dove andare e cosa mangiare. Probabilmente per molti è difficile capire perché c'è così tanta gente che ha deciso di abbandonare il proprio paese, di vivere fuori dagli schemi o magari drogarsi. Ognuno di noi ha pregiudizi nei confronti di queste persone, in quanto estranei, ma prima di puntare il dito contro di loro e sospettare che siano esseri violenti o ladri, dovremmo guardare anche il nostro paese, la nostra città e vedere che comunque la violenza esiste, magari nascosta dal bell'aspetto o da immagini sovrapposte di potere e di benessere. Pensiamo che diano fastidio, perché talora puzzano, si ubriacano, infastidiscono i passanti, ma bisognerebbe andare al di là di questo e cercare di vederli come persone, magari diverse, ma con le stesse nostre esigenze. Se abbiamo organizzato un pranzo in segno di accoglienza, vuol dire che li accogliamo per come sono, senza giustificarli per quello che talvolta fanno, ma cercando almeno di conoscere il loro modo di vivere. Hero, have you never healed? Remember times when you put me on your shoulders? How I wish it was forever you would hold us. Right now I'm too young to know.
heart. I won't be the lonely one sitting on my own earth. Forget your dad, he's gone. Forget your dad, he's gone. He's gone, he's gone, he's gone, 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 he's gone. Oh, he's gone, he's gone, he's gone, he's gone. He's gone, he's gone, he's gone, he's gone. Another sunny day, I met you up in the garden. You were taking plans, I thought you beg your pardon. I took a photograph of you in the herbaceous border. It broke the heart of men and flowers and girls and trees. Another rainy day, we're trapped inside with the train set. Chocolate on the bottom, steamy windows when we met. You got the attic window looking out on the cathedral. And on a Sunday evening, bells ring out in the dusk. Another day in June, we'll pick 11 for football. We're playing for our lives, the referee gives us fuck all. I saw you in the corner of my eye on the sidelines. Your dark mascara fits me to historical deeds. Now everybody's gone, you pick me up for a long drive. We take the tourist route, the nights are light until midnight. We took the evening ferry over to the peninsula. We found the avenue of trees, we're up to the hill. That crazy avenue of trees, I'm living there still. Something in my eye, a little midge so beguiling. Sacrifice his life to bring us both eye to eye. I heard the Eskimos remove obstructions with tongue and steel. You missed my eye, I wonder why I didn't complain. You missed my eye, I wonder why. Please do it again. The loving is a mess. What happened to all of the feeling? I thought it was for real. Babies, rings and fools kneeling. And words of pledging trust and lifetime stretching forever. So what went wrong? It was a lie. It crumbled apart. Those figures up
haunting the heart.